Benvenuti a tutti in questo nuovo video hot, molto caldo, bollente. Oggi volevamo fare una piccola scarica, quindi non fare troppi chilometri, dato nell'ultimo periodo abbiamo spinto abbastanza e volevamo rilassarci un po', ma allo stesso tempo non volevamo abbandonare la nostra amata gravel, e quindi abbiamo deciso di andare a prendere un po' di sole e rilassarci sul fiume Brenta, naturalmente con le nostre bici. Oggi saremo sul laghetto di Camazzole, che è più comunemente conosciuto dagli abitanti con il nome Busa del Giaretta, ed è un piccolo laghetto tra il comune di Carmignano del Brenta e Fontaniva, che si è formato da praticamente una serie di scavi dove estraevano la ghiaia. Il lago ha questa particolarità di uno specchio d'acqua azzurra incredibile e ricorda appunto i laghetti alpini, ed è per questo che viene chiamato i Caraibi del Veneto. È bellissimo perché è circondato da tutte le montagne del Vicentino e, se la giornata lo permette, si può vedere anche il massiccio del Grappa, quindi non vedo l'ora di vedere questa meraviglia. E ecco inoltrarci dentro allo Stiglia Treviso. Tra l'altro, per dare qualche cenno, questa è una vecchia ferrovia dove è stata costruita appunto una ciclabile pedonale che parte dal comune di Ostiglia e va fino a Treviso, quindi è bella lunga. Che spuntano i primi tratti del Brenta. Qui abbiamo un'altra decina di chilometri sotto questo sole. Ecco appunto, come vi dicevo prima, vedete, era proprio una zona di scavi e dovremo praticamente essere arrivati. Ho già visto qualche scroscio d'acqua veramente limpida che non sono stato capace di prendere, e ci siamo. Non vedo l'ora di tuffarmi in acqua, che veramente il caldo mi sta facendo arrancare. Allora, abbiamo deciso di fermarci qui. Ora vi faccio vedere che posto bellissimo, perché il laghetto era invaso, non è che c'era un po' di gente, era invaso da persone e non sapevamo onestamente neanche dove metterci, però sorpresa vuole, e abbiamo trovato un posto incredibile che adesso vi facciamo vedere, che è praticamente 100 metri dopo. Guardate qua, abbiamo trovato un posticino dove metterci. Opa, capannina, guardate l'acqua ghiacciata, per fortuna finalmente
La borraccia sta, oh mio Dio che fresca, che bella, guardate che acqua meravigliosa, l'acqua era caldissima, madò, che fresco, che fresco, che fresco. Devo prenderla un po' prima di buttarmi perché qua, mannaggia, mannaggia. Forse se nuoto resto fermo, bravo. Sei fermo, anzi stai andando in là. Ah, vado indietro. È pazzesco, c'è una corrente fortissima. Giornata di relax, oggi ci voleva proprio. Ho fatto credo altri 4 bagni. Si sta da Dio in acqua, l'acqua è bella fresca e con questo caldo veramente ti abbassa la temperatura corporea, si sta veramente bene. Sono qui su questo materassino che in genere uso per dormire in tenda e devo dire che si presta bene anche qui, mi fa stare veramente comodo. Nel frattempo sto facendo questa lettura di asini e di boschi che ci tenevo a farvi vedere, di Alfio Scandurra. Ho voluto comprarlo a tutti i costi perché ho conosciuto personalmente Alfio, che è un ragazzo che ad oggi non c'è più, una malattia l'ha stroncato. Alfio ho avuto il piacere di conoscerlo ed era veramente una persona straordinaria che aveva tutto un suo modo di vivere e tutto un suo modo di vedere la vita, assieme al suo inseparabile amico che vedete qui fiocco, che è un asino. Ha fatto veramente un sacco di avventure. Quello che mi piaceva tantissimo di Alfio è che raccontava anche un semplice trekking dietro casa come un posto meraviglioso. Aveva questa grandissima capacità di rendere le cose molto semplici, straordinarie, quindi insomma ci tenevo a farvelo vedere. Se avete modo acquistatelo, io l'ho acquistato su Amazon perché è un libro veramente interessante. Alfio aveva un sacco di passioni, tra cui anche la natura, gli alberi, e quindi sicuramente troverete veramente una bella persona scritta su questo libro e degli ottimi spunti, una bella storia, quindi insomma ci tenevo, ecco, a farvi vedere veramente questo libro che sto per completare. Attenzione qua, discesa cattiva, mamma mia. Occhio, pinza sui freni, attenzione che è un po' discostato. Ok, di ritorno verso casa, ore 7:10. Ci siamo fermati a ristorarci in un baretto particolarissimo, molto vintage, esatto. E sì, devo dire che comunque, anche se sono le 7 di sera, fa un caldo becco. Sì, è un forno. Ma proprio caldo, ragazzi, ma proprio caldo, caldo, caldo. Come quando cuciniamo le patate, apriamo il forno e arriva la Esatto. folata. Fa caldissimo.
Vabbè, comunque mancano solo 30 km, dai. 30 km, poi siamo a casa, Forst. Questa sera abbiamo hamburger di manzo, insalatina e mais. Pannocchia proprio. La pannocchia Pannocchia arrotolata. che si sgranocchia. Quanto mi gasano queste stradine incredibili che regala solo Comot. Guardate che robetta, sterratino qua. Mamma mia, che bellezza. Questo fieno italiano al 100%. Di mucca veneta. Non si scherza. Finalmente entrati a Villanova di Campo San Piero. Siamo arrivati, manca un chilometro. Oggi è stata veramente una giornata bellissima, ci siamo rilassati, ci siamo fatti un bagnetto gelido. Oggi caldissimo comunque, sono le 8:30 e fa ancora 8:40 e è ancora un caldo becco. Però è stata una giornata bellissima, abbiamo toccato punti veramente belli, ci siamo rilassati assieme alle nostre amate biciclette, quindi sicuramente è una cosa da ripetere. Adesso non vedo l'ora di farmi una doccia altrettanto fredda e bere la mia Forst altrettanto fredda con la focaccia e lo stracchino. Noi vi salutiamo, vi ringraziamo per averci accompagnato in questa calda giornata. Alla prossima avventura.